Sono le 10.01 di lunedì 10 agosto Oggi passeremo 24 ore al fiume Dalle 10 di lunedì 10 agosto alle 10 di lunedì 11 Andiamo! Allora adesso andiamo a cercare un buon posto Fermi tutti! Quello di dietro che è appena caduto è Fabio E mi accompagnerà in questa avventura Io? Io faccio il 5 che sono tutte le mattine Ora andiamo a cercare un buon posto dove mettere la tenda Era bello nel video, stai cadendo 27 Sììì! L'idromassaggio! Allora qui per la tenda e per il 7 C'è una corda C'è una co... No, vabbè Geronimo Si sta qui Si sta qui Potremmo mettere la tenda Non ci sono fatti o tene Lì c'è una porta per fare tutti C'è l'ombra, c'è il sole C'è meglio di qui Io direi Altro tuffo con la corda e andiamo a prendere tutte le nostre cose Andiamo Siamo arrivati finalmente Abbiamo portato tutta la roba È stato il viaggio più fatito Sui sassi del fiume mai fatto Ora si stimiamo tutto E poi Una volta che si stimiamo tutto mi sa che mangeremo Perché è quasi l'ora di pranzo Allora Abbiamo finito Di montare la tenda La si è schiamato tutta Qua abbiamo tracciato Abbiamo messo l'acqua a raffreddarsi Siamo fatti il tavolino Sul pranzo Mettendo i legni così E adesso si mangiamo Sono le tre E ora facciamo un altro bagno Qui al fiume Vogliamo tentare con la corda Di riuscire a fare una capriola alla fine In aria Non ce la faremo mai Non ce la faremo mai La fisica è dalla nostra parte Pronto? Pronto? Sì Fabio ha avuto questa idea Di costruire una zattera Tanto vogliamo ammazzare il tempo Siamo qui da quanto? 10 ore Queste sono le corde che siamo riusciti a raccattare Qualche stringa Queste liane E una che sta portando Fabio Qui abbiamo i tronchi Portati dalla corrente E ora proviamo a fare questa zattera L'inaugurazione della barca Un'orca puttana Che sera, sera Whatever will be, will be The future's not ours to see Che sera, sera Tieni Oh, me sta galleggiando Oh, mio amore Oh, mio amore Bellissimo Questo tafano è appena morto E abbiamo raccattato un po' di legna Fabio fa il cerchio di sassi Per fare il fuoco La cucina Procone Pane Giustel E salciccia Salciccia Cin cin Pronto Cin cin Colambe Cin cin Coglio in bocca Sono le dieci To Bella E Vado a dormire sul Dove è finito Bernardo? Ma lasciate un loco del camera e basta? Comunque Dormire un po' sul fiume è sassoso Ci si sveglia a tratti E Sassoso diciamo Dovebbe Infatti mi ha chiamato Dove è? Dove è? Sì Eccolo anche questo Come ci sono finito Quassù Dove è busco Cosa Dove è un po' lungo Dove è usco Dove è usco Come ci si sveglia a l'arguo Sesso